Ciao, mi chiamo Bloom e come sapete sono una fata Un giorno la mia vita è cambiata completamente Ho scoperto di essere speciale e non ero l'unica Ricordate, ho combattuto contro streghe e mostri Ho salvato il mondo di Magix Ma la sfida più grande è stata riscoprire me stessa e la mia famiglia Beh, entrambe le mie famiglie Le mie migliori amiche e io non siamo fate qualsiasi Noi siamo le Winx Sei magica, fantastica, sei Winx La sfida non finisce mai Segui il cuore e via Puoi volare insieme a noi Splende la magia Se solo credi nei sogni tuoi Segui il cuore e vai Vola e non fermarti mai Sempre insieme a te Nel mondo magico del Winx E adesso, che cos'altro potrebbe accadere? Tres, che cos'altro potrebbe accadere? Tres, che cos'altro potrebbe accadere? Sì!